Nasce tutto, tutto l'amore che c'è nel mondo. Lo sapevi questo? Sì? Quando ero piccolo e mio padre mi teneva per mano, io sorridevo, sempre sorridevo, perché sapevo che ero con lui e lui mi amava. E non mi poteva succedere niente di male. E allora mi sono sempre aggrappato alla mano di Dio. Sì, perché lui è nostro padre. E ho lasciato che mi guidasse, continuando a sorridere. Però, se tu sarai nelle mani di Dio e io sarò ancora qui, come faccio a parlare con te quando ne avrò voglia? Devi chiamarmi e io ti sentirò. Ti voglio bene, papà buono. Posso tornare ancora a trovarti? Ma certo che puoi, Caterina. Certo che puoi.